E voglio la vostra collaborazione, vieni qui Ma io, lo conoscete tutti, come ti chiami? Guido, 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 Guido Guido, alzami il volume del microfono, sto senza voce, di più, di più, ok? Grazie, grazie Guido ce l'ho mai detto in tutto Allora, noi proviamo a fare questa cosa Noi diciamo una cosa, voi la ripetete se volete Il coro lo dedichiamo a Guido E fa più o meno così Ah, io voglio sentire Ehi, voglio che vi indichiate, eh, così Indichiate adesso Ehi, prima Scusate il congiuntivo a questo, non mi è uscito Prima l'abbiamo fatto e quelli di quella sala hanno spaccato Cioè, hanno spaccato Noi, non fate brutta figura, dai Non fateci brutta figura Ripetete quello che diciamo noi, dai Per Guido, vai La mia palla La mia palla Dai, ti può fare di più, compadre Non mi dice un posto Allora, raga, chi non grida ha finito proprio di fare sesso per tutta la vita La mia palla La mia palla Ah, home La mia palla La mia palla Di nuovo, di nuovo, di nuovo, di nuovo Un'altra, un'altra La mia palla La mia palla La mia palla Più belli di te Allè, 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 allè Allè, allè, allè La mia palla La mia palla Grazie a tutti.